Pronti? 1, 2, 3. Perfetto, il segnale con la giravolta che vede Power of Rhythm e Van Helsing Font andare nelle prime due posizioni. Power of Rhythm trova posto secondo alla corda nei confronti di Zeus e K, quindi Vento del Pino ha girato bene da 20 metri, Sympathy Trio che è in quinta posizione a precedere Victor Leo, quindi Vanvitelli Virtuale che ha preceduto nella giravolte Usque DL. Fila indiana 15-1 i primi 200 metri. Van Helsing Font comincia la sua camminata in avanti a ritmo ovviamente allegro per non farsi arrivare addosso i penalizzati. 29-7 per i primi 400 metri di corsa. Van Helsing Font che ha già guadagnato 3 lunghezze nei confronti di Power of Rhythm, Zeus e K, ancora Vento del Pino. Segue a una decina di metri Sympathy Trio, Victor Leo, Vanvitelli Virtuale e Usque DL. 45-2 per i primi 600 e Van Helsing Font viene davanti alle tribune per la prima volta in chiara evidenza. Secondo alla corda c'è Power of Rhythm, mentre dalle retrovie è Virtuale che prende l'iniziativa e va allo scoperto trascinandosi Vanvitelli e Usque DL. 1 minuto e 4 decimi, si viaggia sul piede l'1.15,5 e Van Helsing Font continua a pedalare a un ritmo che ha già mostrato di poter mantenere per tutti i 2460 metri. 1.15,9 il primo chilometro del leader che segue Power of Rhythm, che è già stappato e leggermente richiesto, probabilmente un po' pigro l'arrivo di Rudy Haller, che si mantiene in seconda posizione nei confronti di Zeus e K, Vento del Pino, poi Sympathy Trio che viene chiuso allo steccato dalla risalita di Virtuale, il quale si trascina sempre Vanvitelli e Usque DL. Alla retroguardia in corda c'è invece Victor Leo. Un altro paletto in 15 per il leader che viene all'ultimo passaggio davanti alle tribune, ancora con buon margine di vantaggio. Si deve impegnare ora Virtuale nella risalita, trascinandosi sempre Vanvitelli e Usque DL. A 800 dalla conclusione, in vantaggio Van Helsing Font, passa il miglio in 2 minuti e 3 decimi. Si viaggia ancora forte, anzi accelerato leggermente Maurizio Cheli, che ha ancora 15 metri nei confronti di Virtuale, che sta cercando di aggirare Power of Rhythm. A 600 dalla conclusione, una frazione in 14,6 da parte di Van Helsing Font, che continua nella fuga solitaria in avanti. Virtuale ora si ingamba, sbaglia Power of Rhythm, in terza posizione passa Vanvitelli, avanti a Usque DL, quindi ancora Zeus e K, prova a muoversi anche Sympathy Trio, però intanto il leader ha passato i primi 2000 metri in 2:29,2. Continua a viaggiare a super ritmo Van Helsing Font, è arrivato però Virtuale a 1,5 dal battistrada che deve ancora coprire 200 metri, 14,7 ancora l'ultima curva, in vantaggio Van Helsing, arriva Virtuale nei confronti di Vanvitelli e Usque DL. Van Helsing si difende, Virtuale torna all'attacco, Virtuale copre Van Helsing, è passato Virtuale, Virtuale continua a volare e vince nei confronti di Van Helsing Font. Al terzo Vanvitelli, poi Usque DL. 1.14,9, si è anche migliorato Van Helsing Font, ma questo Virtuale è un cavallo impressionante, vince ancora a girare al largo per 1800 metri, fa un ciocco vero Antonio Di Nardo, che in questo periodo sta guidando come non mai, vince nei confronti di uno super Van Helsing Font. Per il terzo è Vanvitelli. Gennaro Casillo al training per la scuderia Pabi, il 7 anni da Exploacaf e Oltranza Luis, è uno dei cavalli più in forma di tutta Italia e continua a far valere uno stato veramente eccezionale. Il successo in chiusura meritatissimo per Virtuale e Antonio Di Nardo.